Ciao amici di Xs2Games e benvenuti in questo nuovo video, io sono Michele. Nelle ultime settimane, direi anche negli ultimi 2 mesi, non si fa altro che parlare del DJI Mavic Mini, a tal punto che alcuni canali YouTube che trattano droni e tecnologia sembrano essere diventati quasi monotematici, potrebbero cambiare addirittura il nome in Mavic Mini News. Quindi, dato che abbiamo già detto vita, morte e miracoli in tutte le salse di questo piccolo, ottimo drone che sta riscuotendo il suo successo, direi di metterlo un attimo da parte per parlare di qualche nuovo drone. E di cosa possiamo parlare questa volta, ragazzi, se non del vero rivale della serie Mavic Pro di DJI? Esatto, stiamo parlando del nuovissimo Autel Evo 2. Ad alcuni questo marchio Autel potrebbe non dire praticamente nulla. Io stesso non ho mai trattato a fondo il primo modello. Il motivo? Beh, semplicissimo. Si tratta di un drone, un marchio americano che purtroppo al momento non ha mai importato o esportato, come si dice, vabbè, comunque non ha mai portato il suo Autel Evo qui in Europa, restando quindi confinato all'unico ed esclusivo mercato americano. Sì, ok, qualcuno tramite siti terzi è riuscito a comprarlo e usarlo qui in Italia o comunque in Europa, ma essendo un drone non ufficialmente arrivato qui da noi, non beneficia della garanzia europea. Se c'è un problema su un drone da oltre 1000 euro sono dei bei casini per farlo riparare, quindi per questo motivo non ve l'ho mai trattato a fondo. Però con l'Autel Evo 2 le cose potrebbero cambiare, si parla già infatti dell'arrivo qui in Europa, speriamo bene. Comunque il primo modello che penso vediate anche qui nella scheda è un concorrente diretto del DJI Mavic 2, un drone concretissimo che ha ben trattato il mio amico Un Nerd e Mezzo, trovate il link al suo canale YouTube qui sotto in descrizione video, dateci un'occhiata, con sensori anticollisione frontali e posteriori, 30 minuti di autonomia e una cam 4K 60 fps che per alcuni è anche superiore a quella del DJI Mavic 2 Pro. Purtroppo io non l'ho mai testato con mano, quindi non posso dire se questo è vero oppure no. Comunque da pochi giorni è trapelato in rete il suo successore che state vedendo ora, ovvero l'Autel Evo 2, che credetemi ragazzi ha delle caratteristiche tecniche davvero fenomenali che rischiano davvero di rivoluzionare il settore dei droni, insieme magari allo Skydio 2. Però attenzione, ve lo dico subito, non si tratta di un drone super leggero sotto i 250 grammi e non si tratta nemmeno di un drone economico. È un drone costoso che costerà più di 1000 euro, penso, non c'è ancora un prezzo ufficiale, ma più o meno sarà quello, e sarà anche abbastanza pesante. Quindi cosa dico? Sì, rivoluzionario questo Autel Evo 2 che dovrebbe arrivare sul mercato per gennaio 2020, comunque primo trimestre dell'anno nuovo. Beh, innanzitutto il reparto ottica. Nel momento dell'acquisto infatti sarà possibile scegliere il modulo gimbal più cam da montare di base sul drone, che comunque sarà sempre intercambiabile come trapelato dal manuale utente comparso in rete da qualche giorno e che vi lascio linkato qui sotto in descrizione video. Il modulo più evoluto viene chiamato 586 Gimbal. Ah, attenzione, non so se questi sono i nomi definitivi o provvisori. Comunque è un modulo composto, non sto nemmeno a dirlo, da un gimbal meccanico a 3 assi più una cam, pensate, 8K a 25 fps, che può scalare a 6K a 30 fps e 4K a 60 fps, con foto a 48 megapixel. Quindi un modulo davvero esplosivo che magari non è adatto per noi comuni hobbisti, ma è pensato più per chi utilizza il drone a fini professionali. Un 8K magari potrebbe essere utile per un documentario serio, professionale o per un film. Il modulo che interessa a noi è il 383 Gimbal, composto sempre da un gimbal meccanico a 3 assi più cam 6K 30 fps, con foto a 20 megapixel che è assolutamente il top della categoria. Scalabili poi in 5.5K 60 fps e pensate 4K 120 fps, quindi sotto alcuni aspetti anche superiore al modello di punta. Questo modulo diciamo che è perfetto per un hobbista, anzi forse
forse anche un po' troppo, ma comunque è davvero qualcosa di clamoroso. E infine l'ultimo è il modulo a doppio sensore, composto dalla prima cam 8K, quella top di gamma, più un sensore HD, che è tanta roba, ad infrarossi. Questo modulo credo che sia pensato più per il settore di ricerca e soccorso, quindi non ci interessa più di tanto. Comunque, come vi ho già detto, questi tre moduli dovrebbero essere, se i rumors sono reali, intercambiabili in qualsiasi momento. Quello che interessa maggiormente a noi è quello con cam 6K, davvero tantissima roba, ragazzi. E come se questo non bastasse, abbiamo anche altre caratteristiche tecniche davvero molto interessanti, come ad esempio l'autonomia di volo di ben 35 minuti dichiarati, distanza massima raggiungibile, ovviamente in FCC non legale qui in Europa, di 25 km con una velocità massima di 71 km orari. Davvero assurdo. Infine abbiamo sensori di ostacoli a 360 gradi, non solo avanti e dietro come il precedente modello, ma anche ai lati, sopra e sotto, come il DJI Mavic 2. Display anche su radiocomando, che quindi permetterà di utilizzare il drone Lautale Evo 2 in assenza di smartphone o comunque in accoppiata con la sua applicazione dedicata, che però non è obbligatoria. E infine, da quanto dichiarato, assenza di zone interdette al volo. Sembrerebbe che sia possibile alzarlo in volo praticamente ovunque, come succede magari per il Parrot Anafi. Poi ovviamente sta al dronista, al pilota, regolarsi di conseguenza. In conclusione, ragazzi, questo Lautale Evo 2 sembrerebbe essere davvero una bomba. Non so quanto costerà, io penso più di 1000 euro, e spero che arrivi davvero qui in Europa, magari senza troppe limitazioni, senza una CM mode che da 25 km lo fa arrivare a 200 metri di distanza. Speriamo di no. Comunque sia, questo drone è davvero tantissima roba, potrebbe essere un degno rivale del Mavic 3 a questo punto, perché è molto superiore al Mavic 2. Sarà una bella lotta, io ipotizzo un Mavic 3 entro l'estate del 2020, staremo a vedere. Quel che è certo è che il settore dei droni oltre i 250 grammi è più vivo che mai. Bene ragazzi, direi che ho detto praticamente tutto. Una piccola anteprima sull'Lautale Evo 2 che mi interessa particolarmente. Sì, di estetica non mi piace tantissimo come il precedente modello, ma l'importante è la sostanza. Fatemi sapere ora voi cosa ne pensate di questo nuovo drone. Vi interessa? Lo comprereste? O vi interesserebbe vedere una recensione qui sul mio canale? Fatemelo sapere lasciando un bel commento qui sotto. In descrizione video trovate i link per entrare nel nostro canale Telegram delle offerte, dove pubblicherò le prime offerte sull'Lautale Evo 2 quando sarà disponibile, e il link per entrare nel nostro gruppo Facebook Droni e Tecnologia Italia e il nostro canale Instagram ufficiale. Entrate numerosi! Infine amici, se volete supportarci, vi ricordo che tutti i nostri video, le nostre live, le nostre anteprime, le nostre prove sono totalmente gratuite per voi. Non vi chiediamo nessuna donazione, nessun abbonamento, perché non mi piacciono queste cose, non mi piace distinguere utenti di serie A e utenti di serie B, ma se volete potete lasciarci, è gratuito, un semplice like, un commento, una condivisione, iscrivetevi se non l'avete già fatto, attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei nostri nuovi prossimi video, e direi quindi che questo è davvero tutto. Noi ci vediamo al prossimo video, sempre qui su Addicted to Tech. Ciao ragazzi!